La Calabria conferma il dato nazionale circoscrizionale ed incorone il Partito Democratico, prima forza politica nella nostra regione, con 267.736 voti, pari al 35,7 delle preferenze. La squadra del Premier Matteo Renzi sbaraglia la concorrenza, staccando di quasi 14 punti percentuali il Movimento 5 Stelle. I pentastellati non vanno oltre il 21%, con 160.828 voti. Nella nostra regione, tutto sommato, tiene botta Forza Italia sopra la media nazionale al 19,6% delle preferenze, pari a 146.677 voti. La Calabria è l'unica a far volare il nuovo centrodestra in doppia cifra. Il Partito di Alfano, con l'aiuto dell'Udc, sfiora il 12% delle preferenze, con 85.410 voti, numeri che tuttavia non bastano a garantire lo scranno europarlamentare all'ex governatore Scopelliti. Poco sopra la soglia del 4%, l'altra Europa con Tsipras, fermo al 4,2 e 31.524 voti. Lontano Fratelli d'Italia, bloccato al 3,6% delle preferenze e 27.076 consensi. Le posizioni restano invariate, prendendo in esame i dati relativi alle diverse province calabresi. Le postazioni differiscono solo a Reggio Calabria e a Vibo Valencia. In riva allo stretto, patria di Giuseppe Scopelliti, il PD è inseguito non dal Movimento 5 Stelle, ma da Forza Italia, capace di raccogliere 41.808 voti, pari al 22,6% delle preferenze. Caso analogo a Vibo, con il partito di Berlusconi, dietro il PD con 15.203 voti ed il 23,8% delle simpatie.